i falsari delle Timberland, facce da centro, Beltron. Schwarzi e Lambascione frequentavano il liceo Adolf di Como. L'attendeva per cannarlo nell'estrema unzione di geografia il prof Infarto. Da schiaffi, Gallo, tanti abbraccioni. Cucco, dunque sono cartesio. L'estrema unzione di Schwarzi in geo. Le superpotenze. USA, paninari maci. Sud America, cinghios. Europa centrale, Galli e Ultras Forever, Germania. URSS e Cina, China e cinesi. Africa, The Rons. Sudafrica, Adolf Lund. Ma dalla finestra aperta, oltre alla primavera, strascè, stracciaio, Timberland a 5.000 lire! Al brusio, dove vai? A Saigon, nella rabbia stuonata. Anche la professoressa Stronzetti, al liceo privato Eisenhower di Monza, sta cannando la balenottera. Venga fuori, burgerone, quello con la faccia piena di terra. Nell'ora di latino, la lattaia prof a Stronzetti. Il popolo chiede sesterzi. No, vado dritto. La mattina era proprio in paranoia. C'era solo Falco, che non era fuso. Strasce! Stracciaio! Timberland a 4.500 lire! Gran manico della disco dance. Dove Fiocini? Gallo? Ma vaffancuffia! Ci hai stressato! Le scarpe toste e galle schizzarono ai piedi delle panozze, al brucio. Liquidazione totale! Donne, approfittatene! Saldi! Fine stagione! Il Kaiser stava cuccando intanto la sua 124esima sfitinzia della season invernale a Milano. Super mega libidinoso! Le aveva appena fiocinate con mezzo deca al tarro dell'ape e ogni compilation completa di sfitinzie era un'attacca. Il cuoio troppo scarso non quagliava la brodaglia. Aia! Urca boia! Tarroccata alla cinese! E per colpa delle Finterland, il Kaiser fece il giro di legno. Andò in bianco. Ciao! False Timberland. A Milano 2, anche le scarpe di Torpedo, il cugino di Burgerone, avevano fatto una brutta fine. Come puzzano! Ma io le metto in lavatrice. Mamma Sapiens di Torpedo le appiovrò una bella compilation di detersivi. Vediamo se con Perlana diventano lucide come il mio caro Angioletto. Visto che Howard... A Genova, tra i paninari duri, vado a spararmi una salsa tartara da Burghi, che sono in astinenza da ieri sera. Hai un'aria bollita. Vai tranquilla, che di fisso non ti cucca oggi. Questa mattina mi funziona solo l'input e non l'output. Spero che non mi sturino in matematica. La scuola era piena di coniglietti e di puffe, i paninari e le paninare piccine e picciò di Genova. Anche a Genova la primavera è vicina. Acciughe, pesce, pesce fresco, Timberland a 3.400 lire! Anche i liguri hanno i loro gini, erano dei ciba, dei cista, delle cibalgine che volevano cuccare le conigliette. Due paia! Belin! Ehi, bella manza di carne bovina scelta! Con cetriolini, cipolle e senape. Troppo cesso il turbo! Dammi il tuo input di telefono. Rabbino! Vabbè, questo è l'input. Ora tocca a te ottare qualcosa di decente. Ma il sabato sera, al Vanilla, la disco dei paninari locali. Ops! Zambi! Del video panino di Busalla. Tamarro d'un ciba! Camallo della Juve! Una compilation di pacchi. Fugignesco anche a Nuoro. Cucco al massimo! Oh oh oh! Gavino, paninaretto locale, aveva cuccato addolorata sfitinze di Cagliari, pecurara! Sei arrapao forte! What boys! What boys! What boys! What boys! Dance con noi al New Reggae!
In discoteca, appena intonato il Buzzurros Selvaticus, traduzione di Wild Boys. Ballo sardo, good vibration, per i tostoni galli, che stra è? Robe tarre della Barbagia, sequestro di scarpe vissute, vale, paninarus, meus, sumus bindos, et hoc rapina este, mea timbalan este, ita cuccare, morse tua scarpa, mea! Il sardo è una lingua neolattaia. Fuggimus! Maledictus! Abbiamo fatto l'Italia, aveva detto Cavour un secolo fa. Ora dobbiamo fare gli italiani. Ultima edizione! Ultima edizione! 1986. Le scarpe giuste stavano così unificando tutti i cucadores e i manici più galli of Italy. Ma improvvisamente, cufu! Intanto davanti al liceo Giulio Cesare di Roma, pieno di tozzi. Luma un gino taratino. Non c'era cippa da brindà. Niente da fare, tradotto nel dialetto crucco del nord. Te sdrumo la faccia, agino, arospo, andoruzzi. E i due farlocchi gli ciucciano le Timbaland, quelle vere. Mi prende un casino mucio, sgancia, rozzetto. Erano due bori, della Magnana. Senza Timbaland non fili di pezza. E anche a Bari, nei quartieri di Ciospi e di Ciffoni, è una scarpa che mi ingrippa un casino. Il boro con le scarpe giuste cuccava la sfitinzia. Mi fai sangue. Ma anche a Firenze, patria dove gli scrittori sciacquavano mega anni fa in Arno la lingua italiana. Ehi Panozza, sgancia le scarpe galle. E adesso camomillati e farfalleggia rasoterra. Anche a Frosinone c'era un pacco di burinacce di farlocchi fuori dalla locale disco dove cantavano gli Sputanau Ballet. Aneno, te la sei appiovrata la pischella? Ma che? Non c'era cippa de brindà. Era delle serie neanche con la sega elettrica. No, Nisba. Si filava di pezza solo con il mito. Tostone al vino, degli Castelli, super mega. La frittola gli fece il Vinavil. E le scarpe giuste suggellarono lo zillo con la slandra. Oh, pannella sudicia! Oh, cucador nordico! Una love story tra Panozza e Panino. A Milano San Siro, intanto, Arianella ha chiuso i Sapiens dietro la porta. Sognava che era una Panozza del Medioevo, un attimino a rapation e tostona porcazza. Ma i suoi Sapiens non la cagavano. Ah, ma ho finito intima di Carinzia! Uffa, lavala con Lip! Un po' d'acqua frocci. Il dentifricio degli Spandau Ballet. Oggi c'è l'estremunzione in mate. Ma sotto casa c'era un truzzo pieno di schizzi, alto due piani di morbidezza. Che gallata vivere alla corte di Re Artù! Scusi, ne? Passa qui il 17! No, c'è un altro impegno quel giorno! Guia era già in para mentre quel truzzo d'un tamarro la tacchinava. Viene con noi in 127? No, grazie! Siete in troppi! E Waffenbite alle scarpe della Panozza. Scuccia il brucio le scarpe, zundapposa. Mi hai stressato. E così tutte le scarpe scucite di lama finivano in Arabonia, una simpatica isola patria e matria di Papà Ebo. Palermo, rubate col coltello e noi siamo acca. Il seguito di questa storia di lama e di scarpa al prossimo numero. Ogni momento mi passi te lamenti.